Nella coltre buia di una classifica drammatica per il Bitonto, s'apre un varco di luce, insperato. Al culmine di una gara affannata e avventurosa, contro un Gallipoli non eccelso eppur mai domo, i Leoni artigliano una vittoria che infonde entusiasmo e fiducia nell'ambiente tutto. Mister Valeriano Loseto, orfano di ben quattro scafati over, sceglie tarolli tra i pali, Stasi Tangorra e Gomes cerigono le palizzate arretrate, Clemente Metronomo con un gredde Scardigno a Farlegna, Palazzo e Tedesco Vespigni davanti. Alessandro Carrozza rischia un più che in plume Ferilli in porta, Fruci, Palladio difensivo, Trinchera regista in mediana, Iurato e Miggiano a svariare in attacco. Tre giri di lancetta e uscita sciagurata di Ferilli, Tedesco non ne approfitta. Minuto otto, crossa la sotterra da destra e conclusione di Nestola sopra la traversa. Dopo il quarto d'ora geometrica combinazione dei giallorossi e stavolta il numero 77 viene schermato dai difensori di casa. Ventiduesimo destro flebile di Scardigno da fuori area. Vantaggio Salentino al trentottesimo, Stasi sorpreso da un lancio ingannevole, trebbia Piscopiello in area, rigore, dal dischetto Sansò spiazza Tarolle. Al primo di recupero ci riprova Scardigno con medesimo mesto esito. Il tecnico barese cambia i connotati tattici dei suoi e si vede, subito. Al sesto, piroetta e botta di Tedesco, fuori di poco. 60 secondi, Tangorre si invola sulla sinistra, pesca il bomber brindisino al centro, diagonale ferale e uno a uno. Alla mezz'ora, palla da destra per Montagnolo, piatto scentrato e palo centrato. Mancino a giro che non gira di Migiano al trentottesimo, non trema l'estremo di origini foggiane. A due minuti dallo scadere, piazzato arguto di Pizzutelli, Ferilli si disimpegna in tuffo. Ad un sospiro dal triplice fischio del signor Pica di Roma 1, inzuccata a spiovere perfida di Tedesco, assist della traversa per Anaclerio che scuote robusto la rete ed è l'agognato ribaltone dei padroni di casa. Al tramonto del recupero accenno di mezza girata di Frucci, facile per il goalkeeper Leonino e Sipario sul match. Si scioglie così la tensione palmare nel gruppo bitontino e torna un meritato sorriso sul volto dei protagonisti di questa stagione travagliata che potrebbe però aver conosciuto oggi.